potente preghiera per ringraziare la madonna gesù i santi e gli angeli per una grazia ricevuta ognuno di noi se credente nel corso della sua vita può aver ricevuto una grazia piccola o grande ogni volta che il signore ci ascolta e ci offre quello che chiediamo non dobbiamo mai dimenticare di ringraziarlo ricordate la guarigione dei dieci lebrosi descritta nel vangelo secondo luca al capitolo 17 e versetti da 11 a 19 uno dei dieci lebrosi guarito tornò indietro per ringraziare il signore ed egli rispose alzati e va la tua fede ti ha salvato ecco quindi una umile preghiera per dire grazie a dio alla madonna a gesù all'angelo custode allo spirito santo grazie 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 io umile servitore di dio sono qui per chiederti grazie grazie per avermi ascoltato grazie per aver sentito il mio grido di dolore grazie per avermi dato la possibilità di guarire di convertirmi di non peccare di seguire la giusta strada e non incorrere nel male io ti chiedo cara madonna gesù angelo santo di non lasciarmi solo ma di continuare a illuminare il mio cammino terreno affinché possa migliorare evolvere maturare e allontanarmi dalla malvagità dalla perfidia dalla invidia di tutti coloro che mi sono attorno grazie per aver udito le mie semplici parole e aver esaudito il mio desiderio piccolo o grande che fosse tu lo hai ascoltato e hai compreso le mie sofferenze del cuore grazie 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 madonna gesù angelo spirito santo grazie perché sento che sei presente in ogni mia giornata e non ti allontani mai grazie per avermi dato una occasione di redenzione perché io so che tu ci ascolti nel silenzio e valuti quello che occorre fare ti ringrazio per quello che ho ricevuto per aver guarito il mio male un mio congiunto per avermi dato la possibilità di cambiare ti ringrazio per avermi permesso di trovare un lavoro di trovare il cibo per sfamare me e la mia famiglia nella tua infinita bontà mi hai permesso di essere sereno felice ottimista e illuminando la mia vita mi hai dato la possibilità di credere ancora di più in te grazie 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 nella mia umile preghiera io ti cerco sempre affinché la mia unione con te cresca sempre di più forse non ero neanche degno del tuo ascolto del tuo aiuto ma hai esaudito i miei desideri e ti rendo infinitamente grazie il mio cuore si riempie di quella luce divina che mi permette di amarti sempre di più molto più forte di prima con una grande energia vitale che si esprime poi in amore nei confronti di tutto quello che mi circonda verso tutte quelle persone che amo e anche verso i nemici grazie cielo per essere stato al mio fianco nel momento del bisogno come un padre o una madre sono al fianco di un figlio che si sente perso grazie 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 infinitamente grazie il tuo figlio la tua umile figlia